5, 4, 4, 3, 2, 1, vai, 20, destra 4 più, 100, ritarda tornante sinistro, ritarda tornante sinistro, per destra 4 più, 100, sinistra 4 più, 100 a vista, sinistra 5, 50, destra 4 meno, per sinistra 4, subito tornante destro, 30, destra 4, per sinistra 4 più, per destra 5, 80, destra 4 più, e sinistra 5, 30, destra 4 più, 50, destra 3, per sinistra 4, 3, per sinistra 4, per destra 4, 30, destra 4 chiude, 3 meno, chiude 3 meno, subito sinistra 3 più, per tornante sinistro, 30, destra 4 più, 50, vista, sinistra 3 più, gira, taglia, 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 gira, taglia, 100, destra 5 meno, per sinistra 4 più, 50, inizio rail, tornante destro, 30, destra 5, 150, a rovescio, a rovescio, destra 3, subito sinistra 2, destra 3, subito sinistra 2, destra 2, subito sinistra 2 chiude, subito destra 2 più, 30, destra 3 stringe, per sinistra 3 meno, lunga, due tempi, due tempi, 1, 80, destra 4 più, per destra 3, per sinistra 3 meno, per sinistra 3 meno, per sinistra 4 meno, 30, destra 2 più, due più, 30, sinistra 4, subito destra 3 meno, subito sinistra 2 più, per destra 4, per sinistra 4, per destra 2 gira, taglia, per sinistra 2 più, 50, destra 2 lunga, gira, chiude, 2 lunga, gira, chiude, 50, sinistra 2 meno, per sinistra 2, per sinistra 2, per destra 3 meno, meno, subito sinistra 2, subito sinistra 2, per destra 3 lunga, chiude 2, 3 lunga, chiude 2, 30, vai, sinistra 4 lunga, due tempi, il secondo chiude, secondo chiude, per destra 4 lunga, sconnessa, 4 lunga, sconnessa, 30, a rail, sinistra 3, a rail sinistra 3, sinistra 3, per sinistra 4 meno, per destra, subito sinistra 2, destra 3 subito sinistra 2, per sfiora, destra sinistra 4, per destra 4, 30, sinistra 3 meno, 30, sinistra 3, vai, vai, vai per stop, vai per stop.